Il mio mondo delle LOL Pronto? Ciao Nia, stiamo già uscendo Bambini, preparatevi, gli amici ci aspettano Urrà! Usciamo! Ciaffi, ti portiamo con noi Mamma! Dove andiamo? Andiamo al parco Allora porto anche ciambella Usciamo Bambini, che bella piramide avete fatto Mamma, è il prototipo esatto della piramide di Cheope Dani, che cosa ti inventi? È una normale piramide Polina, perché l'hai rotta? Adesso devo costruirla di nuovo Dani, ti aiuto Ciambella, che bel pacco, c'è la sabbiera Ciao a tutti Oh, che bello qui Mamma, guarda come dondolo Guarda che bella piramide Costruiamola insieme Va bene Questa formina è nostra E allora, vogliamo giocare Nessuno vi ha dato il permesso L'abbiamo portata da casa Anche noi vogliamo giocare Ciao, Nia Ciao, Swag Chi è questa bella bambina? È la mia piccolina Mi l'amo Cuci, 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 cuci Cuci, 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 cuci Dammelo, è mio No, è mio No, mio Ehi, bambini Gli dicano sempre Hai sete? Grazie Serma, dammela È la mia formina Bambini, cos'è che non volete dividere? Mamma, non mi fa costruire la piramide È la mia formina, te l'ho già detto Che fare? Non abbiamo portato i giocattoli Non ti preoccupare Vediamo cosa abbiamo Ecco, tenete E non litigate Il premino è mio E io ho una macchinina Costruiamo una strada Dai Andiamo Vieni qui Facciamo il garage Perfetto Batti cinque Andiamo Ciambella Andiamo nella tabiera Che bello Finalmente i bambini giocano senza litigare Esatto E noi ci riposiamo E noi ci riposiamo No A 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